Qualcuno ha detto che essere napoletano è una fortuna. È vero. Ho la fortuna di essere napoletano perché sono bilingue dalla nascita e quando canto in tutto il mondo mi capiscono. O soldato innamorato, o solo me. Oh, senti questo articolo. Oh, è greco. E quando a Napoli si parlava il greco, in tutte le altre città si parlava latino. Io ho la fortuna di essere napoletano, perché sono nato nella stessa città di Edoardo, di Totò, di Caruso, di Troisi, di Pino Daniele e poi di Marotta, Bovio, di Giacomo. Pure Bud Spencer era napoletano. Io ho la fortuna di essere napoletano perché conosco la parte buona di Napoli, perché a Napoli c'è una parte buona che fatica ogni giorno per distinguersi da quella cattiva. Ed io lo so, si fa una doppia fatica, perché è più difficile essere buoni a Napoli che essere buoni in Svizzera. A essere buoni in Svizzera sono capaci tutti, pure gli svizzeri. Io ho la fortuna di essere napoletano e di appartenere a una città che ha inventato il sospeso, cioè il caffè è pagato per chi non se lo può permettere, perché nessuno, mai nessuno, deve sentirsi così povero da non potersi bere un caffè. Fortuna di essere napoletano, perché se in tutto il mondo i bambini hanno sognato con Batman, l'Uomo Ragno, Superman, che erano eroi di fantasia, quando sono stato ragazzino io ho sognato con un supereroe argentino che non aveva né il mantello né la spada, ma aveva una maglia azzurra con il numero 10 e la fantasia ce l'aveva nella testa e nei piedi. Perché nessun'altra città del mondo è nata dal corpo di una sirena. Partenope, morta di dolore perché si era innamorata di Ulisse, dando vita a una città che infatti sa bene che cos'è il dolore e la passione. Io ho la fortuna di essere napoletano, perché hanno creato capolavori conosciuti in tutto il mondo a Napoli, il Teatro San Carlo, la statua del Cristo velato. Poi Dio ci ha regalato Ischia, Capri, Procida e Sorrento. Ma noi abbiamo inventato a Piz, Iusa Cicci e Friariella. Io ho la fortuna di essere napoletano perché Napoli mi ha insegnato l'ironia, vero antibiotico dell'esistenza. Quell'ironia con la quale il giorno dopo il primo scudetto i napoletani scrissero vicino ai muri del cimitero un messaggio per i morti: che vi siete persi.
Io ho la fortuna di essere napoletano perché Napoli è una città che tutti i giorni si bacia col mare e sa bene, perché abbiamo sempre dimostrato accoglienza e tolleranza. E a quelli che ci denigrano facendo il tifo per il Vesuvio, dicendoci vabbè, siete tutto sommato solo pizza, spaghetti e mandolino, io chiedo: ma quando lo dite veramente ci credete? Io sono nato napoletano, non l'ho scelto, ma se tornasse a nascere, volesse nascere napoletana. Se voglio bene, i song napoletani. Io sono napoletana. Scioglie il sangue, e scioglie il sangue in le vene, in le vene, in le vene, in le vene, in le vene.